Passa! Vai Ale! Vai! Anche il secondo! Convinto! Vai! Vai Ale! Continua! Non essi reale! Vai! Vai! Deciso! Vai! Vai il secondo! Senti male! Vai! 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 Vai Ale! Deciso! Vai! Vai! Vai al viso Ale! Vai! Deciso! Vai Ale! Vai Ale! Vai Ale! Al centro! Vai Ale! Vai Ale! Avanza! Avanza Ale! Avanza! Vai Ale! Vai Ale! Vai Ale! Uno al viso! Al viso Ale! Vai! Cazzo pugno! Vai! Vai Ale! Vai! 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 Vai che cazzo! Vai che cazzo! Vai che cazzo! Vai avanti! avanti muoviti esci dalla vada vai esci dalla vai esci dalla esci dalla esci dalla iniziale vai vai vada Vai avanza che cazzo Ma che cazzo fai? Vai con me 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 Un calcio in parte